Anche quest'anno andrai per violette, lungo le prode, nel febbraio acerbo, quelle pallide, sai, che han tanto freddo ma nascono lo stesso appena sciolte le ultime nevi, e fra uno scrocio e un l'altro ti dicono, domani è primavera. Ogni anno tu confidi al tuo tremante cuore, è finita, non andrò più per violette, non andrò mai più per violette, lungo le prode, nel febbraio acerbo. E invece, e donde ignori, e da qual bocca, una voce ti chiama alla campagna, e vai, e piediti di vendagali, si grande la certezza che nell'aria. Oh, non guarita mai dall'inquieto mal di giovinezza, a chi dunque darai le tue viole? A nessuno? A te stessa? Oppure a una fanciulla che ti passi agile accanto e ti domandi dove tu l'hai colte? E la sola le degna, e la che fresca ride non si sa se ella sia più felice o primavera.